Meno di 1,90 € la benzina normale, la senza piombo non si trova. Qui 1,87 €, quindi sono di strada per fortuna, perché se no. Però ne ho evitate almeno altre 5. È impegnativo, con i costi della vita sì. Sono tornati ad aumentare i prezzi dei carburanti, in media 13 centesimi in più al litro per la benzina, 7 per il gasolio, che per un'utilitaria significa circa 7 euro in più a pieno. Sta succedendo che i prezzi alla pompa stanno scaricando sull'utente l'aumento dei prezzi sui mercati internazionali di prodotti raffinati. E la nuova stangata sui carburanti si abbatte sulle famiglie non solo per l'aumento alla pompa, ma anche sugli inevitabili rincari a cascata di tutte le merci trasportate su gomma. 7 centesimi al litro per un camion che fa da 1,5 km a 2 km al litro, capirete che pesa molto, quindi a fine anno quel camionista ha migliaia di euro in più da o recuperare i suoi clienti o tirarselo via dalla sua paga, ma normalmente non hanno alternative che scaricarlo sull'utente, quindi a cascata sui prezzi sulle merci che trasporta. Adiconsum chiede al governo di intervenire sulle accise. Sono circa 19 le tasse che gravano sulla benzina, che portano a un importo tra il 48 e il 58% di costituzione del costo della benzina, appunto. Noi chiediamo, come già ebbe modo di fare il governo Draghi nel novembre del 2022, una rimodulazione di queste accise di modo da pesare meno sul consumatore finale. Consumatori ormai rassegnati e che tentano di risparmiare qualcosina cercando il distributore meno caro. Sì, che dopo alla fine sono millesimi e magari già il fatto di fare, non so, quei 2-3 chilometri li hai già persi. Non siamo noi purtroppo a decidere queste cose, le dobbiamo solo subire. So qualcosa perché arrivo da Cittadella e lavoro qua a Trevignano, per cui è un bel po' di strada da fare. E all'incirca più di sui 50 euro a settimana di spese di benzina. Vedo che i 20 euro che faccio di solito mi duravano anche 10 giorni, io ne faccio veramente pochi di giri, mi durano anche 4 giorni adesso. Sì, in una famiglia si sente la differenza.